I tre piccoli gufi. C'erano una volta tre piccoli gufi, Sara, Bruno e Tobia. Vivevano in un buco dentro il tronco di un albero con mamma gufa. Nel buco c'erano rametti e foglie e morbide piume. Quella era la loro casa. Una notte si svegliarono e mamma gufa non c'era più. Dov'è la mamma? Chiese Sara. Oh perbacco, disse Bruno. Voglio la mamma, disse Tobia. I piccoli gufi si misero a pensare. Tutti i gufi pensano molto. Io penso che sia andata a caccia, disse Sara. Per procurarci il cibo, disse Bruno. Voglio la mamma, disse Tobia. Ma mamma gufa non tornava. I piccoli gufi uscirono dal nido e si sistemarono sull'albero e aspettarono. Sara sul ramo grosso, Bruno sul ramo piccolo e Tobia sopra un tralcio d'edera. Tornerà, disse Sara. Tornerà presto, disse Bruno. Voglio la mamma, disse Tobia. Era buio nel bosco e dovevano farsi coraggio, perché tutto si muoveva intorno a loro. Ci porterà dei topolini e altre cose buone, disse Sara. Di sicuro, disse Bruno. Voglio la mamma, disse Tobia. Stavano lì e pensavano. Tutti i gufi pensano molto. Penso che dovremmo sistemarci tutti sul mio ramo, disse Sara. E così fecero ed eccoli insieme, vicini. Forse si è persa, disse Sara. O l'ha presa la volpe, disse Bruno. Voglio la mamma, disse Tobia. E i piccoli gufi chiusero gli occhi e desiderarono che mamma gufa tornasse a casa. E lei tornò. Soffice e silenziosa scivolò tra gli alberi verso Sara, Bruno e Tobia. Mamma! Gridarono i piccoli gufi e svolazzavano, ballavano e saltellavano sopra il ramo. Perché vi agitate tanto? Chiese mamma gufa. Lo sapevate che sarei tornata? I piccoli gufi ci pensarono. Tutti i gufi pensano molto. Io lo sapevo, disse Sara. Anch'io lo sapevo, disse Bruno. E Tobia disse: Io voglio bene alla mia mamma.